Siamo qui allo Zoboli con mister Mariotti, dopo una decina di giorni di preparazione, insomma, a che punto è il tuo lavoro? Beh, il punto lavoro tecnico sono abbastanza contento perché è molto presto ancora, però vedo che i ragazzi si applicano forte e perciò sotto il punto di vista tecnico in campo sono molto contento. Insomma, sono giornate un po' di polemiche, no? Anche il tuo intervento alla radio ha fatto scalpore l'altro giorno. È vero, ci vuole una società organizzata perché si affronta un campionato importante. Sì, ho fatto un intervento perché era giunto il momento, no? Io di professione faccio questo, sono un professionista, mi sono assunto delle responsabilità e come tale ci metto la faccia. E poi so che sono esplose altre polemiche che erano ataviche ormai da qualche tempo. Questo a me non voglio entrare e non mi interessa, quello che io vorrò sapere nei prossimi giorni è se ci sono le condizioni di poter andare avanti e portare avanti un lavoro, no? Altrimenti, come dico sempre io, le persone si incontrano e poi si dividono, rimane la stima, rimane il tutto. Noi siamo qui, quello che chiedo da oggi, dai prossimi 2 giorni è serenità. La squadra è giovane, abbiamo bisogno di stare tranquilli, lavorare come sappiamo lavorare e preparare un campionato difficilissimo. A livello tecnico la squadra va completata, abbiamo bisogno di un paio di inserimenti per poter cercare di raggiungere l'obiettivo che ci siamo prefissi, che è la salvezza. Per il resto con grande tranquillità si affronta tutto. Ecco, dalla tua esperienza che hai avuto in tantissimi anni, anche ad alti livelli in Serie B, insomma, secondo te questo impianto è un impianto adeguato in questo momento per fare la preparazione del Carbonia? Ma è adeguato sì se fosse un campo di allenamento, però questo è il campo dove noi dovremmo dopo disputare le partite della domenica. Tutto l'impianto secondo me va un pochettino più curato, vedo sterpaglie da tutte le parti, sembra un pochettino l'impianto, come dico io, le strutture in Italia da terzo mondo, fammi passare questo termine, perché va curata anche l'immagine, no? Adesso il Carbonia va su tutti i giornali, andrà su tutte le televisioni nazionali, è un campionato nazionale, secondo me merita e ha il diritto di pretendere un pochettino più di pulizia. Per quanto riguarda l'impianto di gioco, alle nostre spalle abbiamo un campo che avrebbe tutto per poter essere un campo di allenamento, ma secondo me ci vuole volontà, un piccolo investimento, ci vuole solo la volontà che le persone si incontrino e mettano un po' da parte tante cose e facciano il bene della città. Da quello che ho notato e che noto sempre che tutti parlano del Carbonia, ma poi alla fine il Carbonia calcio a chi interessa. Insomma, speriamo bene ci siano davvero i presupposti per poter affrontare questa stagione targata 2020-2021. Assolutamente sì, se no starei qui, no? Il giorno che capirò che non ci sono i presupposti e condizioni per andare avanti, sicuramente Renato ci avrà il mio saluto a te e a tutta la città che mi ha accolto bene. Sto vivendo belle giornate, belle cose in questa città che mi ha accolto veramente bene, come tutta la Sardegna, ma sicuramente, come dico io, se non ci sono le condizioni è giusto poi interrompere le cose che si iniziano. Grazie di cuore mister Mariotti. El